L'inverno è passato. Con la tua benedizione è giunto il tempo in cui Dio inonda la terra della bellezza dei fiori. Oh Maria, la tua stagione è la primavera. Dona al mio giardino il tuo soave profumo. Spicchio di melagrana la tua goda. Il mio cuore ne è entusiasta. I tuoi miracoli sono più numerosi dei grani delle spighe, dei chicchi dei grappoli d'uva. E lo spirito proclama. È giunto il tempo della messe. Nella chiesa piena di fiori il tuo nardo prezioso mi attira sulla strada della salvezza. Fammi fuggire con l'agilità del cervo l'infido serpente dal veleno mortale. Chi poteva riaprire la porta del giardino da cui furono scacciati i nostri progenitori, se non la tua giustizia. Rallegrati Maria, per te Adamo ritorna dall'esilio ed Eva, in mezzo ai fiori, esulta ricolma di gioia.